Non le sopporto, però cazzo uno C'ha il doppio e così dub Mi dice come ne ha questo doppio e così dub Te lo dico, guarda che scherzo Ma quello è Ronaldo e il fenomeno Allora Il Luca, cioè Augusto dice, tipo a caso Luca non riusciva a parlare, cioè faceva eco E lui dice, e Augusto dice il doppio e così dub Poi ci rendiamo conto di che cazzo è il doppio e così dub Non significa un bel nulla Ma perché non vuoi andare sulla più giù? Ah sì, mi è diventato di buttarmi Perché stavo pingando poi Quanto capo di gente c'è Mi hanno massacrato Non ci credo Infatti ci stanno cento e ci sta un'urgia No, non ci buttiamo là Buttiamoci tipo qua Eh, non posso manco vingare Dalla parte opposta di là Ah, ecco qua Pastro, sei fortissimo Pastro, questo è un cecchino praticamente Cioè non ti consiglio di starlo in casa Bro, io non vengo dove sei tu perché sennò muoio Ma come sono morto Fatemi piglio lo sciacallone Ma basta che poi Tra l'ho fatto un team da solo cazzo Perché devo uccidermi il bombardamento Eh, chi lo fa? Tu ho il famico Come ti lo fai a dire? Basta che indichi questo Forse No, proprio ci sembrano forti Non so se lo capiscono Ma spero molto di sì Perché non lo ammazzo Lo stanno aspettando Ok, però ce lo stanno prendendo anche noi Eh, però non mi sa che già lo stanno prendendo Già mi immaginano Mi stanno ammazzando Vado, è qua se vuoi c'è una cosa No, già lo tengo il corso del corso Tu che mori no, eh Stai morendo Io muoio Sarei, ma io sono VK Mi sento di spari, bro Ok, uno l'ho ucciso È solo Ah, ce n'è uno Oh, c'è uno C'è uno, c'è uno C'è uno L'hai ucciso No, però ce ne sono due Ce n'è uno Dito, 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 dito Eh, c'ho le miscariche Ho ricarico Non mi hanno visto, frate Non mi hanno visto Gli amici ce ne stanno andando Oh, c'è posso C'è posso Hai visto, pure tu Ok, l'ha ucciso Però c'è l'amico da da destra Erano tre Fra, io l'ho di uno Sono tre, frate Sono tre, sono tre Non li usciamo Questo c'è il mio Mac 10 Ah, loro stanno giocando in duo In duo Quindi siamo come Quelle squadre lì Savrò Beh, il nostro è lancio Se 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 Giocano Se collaboriamo con loro Possiamo No, fammi cecchino No, fammi cecchino No, per bastardi Cioè, non lo sei Lancio è improponibile Ma come si entra Su sto lancio? Mi dai i soldi per le piastre Che sto morendo Butto Mi hanno cecchino Però non morirmi Vieni giù Io so anche dov'è Dobbbero non venire Sta qua Mi dai i soldi per le piastre E che cazzo Troppe se le mie armi Proprio a te gli arabi Ti stanno scrivendo Tico Mi servono i soldi per le piastre Me le voglio dare Ah, io ce le ho Ce le ho Dammi i soldi Oh, pure io non ce le ho No, è 1900 Ma con i 500 Chi è? Stanno lì Tra la me uno Arrivo, arrivo Vi alpo, vi alpo Ho preso il kilo di uno E me ne vado C'è un'amica, c'è un'amica Fate più questi Questi due armi So forti No, fra mo Fate su due armi fortissime Meglio il mach 10 O il kilo? Perché poi tengo il car Come mitra Il mach 10 Però più il kilo Pi il kilo Meglio il kilo Ok Perché da lontano Il mach 10 Non serve E poi tengo il car Eh, fate, ma il car Non lo può usare Oh, ma lì ce l'ho fatto E' vicino Una cosa I temici, non vedono In ogni mappa Oh, sì Sono lì Fate, stanno lì Fate, sono No, no, no Lasciali scannare Lasciali scannare Tra di loro Fate, già Ci stanno due team Poverino Mi stanno due carrate Fate, c'è colpi Colpi medi Pure, pure 30 Fate, 30 colpi medi 30 Fate, 30 colpi medi C'è, dai Ah, da dietro Da dietro Dove sta? Là, dove sta il nostro amico Bro, il nostro amico Dove sta il nostro amico Bro, ma dove sta? Fa ma stanno a fare il devasto Vedi colpi comunque Mi sono cagato addosso Ombro elettroati Mi sparano, mi sparano Ma da dove? Non lo so Vanno in siff, la siff Nel mico qui? Sì, si è suicidato da solo Serio? Sì, sì, è morto, è morto Oh, ci arriva uno in palo C'è un altro coperito Coperito Ma questo è un amico L'hanno cecchinato, poverino Non si sa come si salva Oh, no, no, no Cazzo, non lo sapevo Vieni qua, vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni il ziff Ok, io c'ho la maschera, bro Io no E sono morto in palo Eh Bru, ma ma che vogliamo fare? Sono bastardo che ha ucciso il nostro amico Oh, c'è un altro, c'è un altro Eh, io non so dove sono, bro Ma è morto Cura, cura, vai, bra Siamo forti Ssh Dai, cazzo 45 metri Ah, tu basta che sei qui, coglioni 45 metri a 250 Vai, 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 vai Bru, stavo con il cattito Ma è morto Poverino Ma che te lo fa? Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma è che ora te lo sono maschera? Ma dove c'è il radar? Eccolo, eccolo davanti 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 proprio qua Due, due Davanti a noi proprio qua Ma lo sai Qui fra, vieni Arrivo, arrivo Attento, frate, facciamo il gif Davanti a noi Oh, sono tre, sono tre Sono tre Potabile la situazione Ma che potabile No, però ci scarano anche da là sopra Attento a non farti buon regare Eh, godo, coglione Bru, bru Non mi sembra una buona situazione Ma dove sono? Fatemi mappino Oh, i tetti di corasse Oh, oh, fai Hittato Pochino ma ha hittato Vorrei capire dove stanno Più o meno Mi chiede una macchina in discesa Dall'alto Mamma mia, fate l'anno cittadino scopato acquisto Fatemi e stai sono quattro di loro Ma giusto, sono tu Sì, mi qua Oh, un'altra amica Fatemi, la pazzia Cosa è pazzo, fattelo dire comunque Questa divinale Qua, fra Bru, bru Mettiti in casa Aiaiaiaiaia Pintate di corazze E me ne vado Bru, me li pinghi Perché io non li vado Pro, sono qua davanti Ma poi c'è attraverso un muro GG Ah no, eccolo Vabbè, fra erano degli alti Oh, ca Moltili kill Ora stanno fai dando Ok, fra te Una kill, una kill L'alti non sono Ca Potresti fare la pazzia Di ne buttaglia La kill C'è attento dietro Tutti vedi sono qua Di, fra di controlla Olla Olla E te ne ho un similuzzo Ma vai dal tuo amico Vai dal tuo amico Vai dal tuo amico 50 metri Da quella del chio Eh, vai, vai Tu sciolosi Ma si passa Fate qua, perfetto Se non mi dire Fai a modi di dir Ma una secca di onda C'è coglione È crashato No, che fallo E tu te li fermato Fatemi prudenza Accorre Ah, non ti Non metterti sta cosa Il cecchino Buono Perché No, bru Perché sono lento Con il Tu non senti Metti di qua Metti di qua Steso Ma te ti vado a ribottare Qua, qua, qua Ma che ribottare Che c'è la guerra Zitto Beh, giro adesso Bravo Ti ribotta Sensore Sensore Vai, vai No, no, no Vinicilo Non è morto Non ci credo Quanta vita Ricarica E mettiti giù Io lo dico Questa Oh, fra che culord Che ti No, non lo so Che cosa Non lo so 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 Non ci sono Ci sono Un città Ti però Non lo so Cambia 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 Non ti posso Piare Cambia Cambia C'è la Dietro Fra Dietro non è che sono i cassoni e stanzi il fluo intanto tra la sifo parto così fra indagli con un bruno che c'è un nemico cura mi cura mi cura mi cura mi cura mi sono quasi frasi salta push and 1 il nostro amico push a non sta push and è nostro amico cg e si vince partita strana ma me ancora la partita con 15 strani che sono divisi cg